creada, y lo que había que hacer era continuar la vida de este personaje que se llama Iván, che è un personaje totalmente de ficción. Per cui il rapporto era ormai creato, l'unica cosa da fare era continuare la vita di questo personaggio che si chiama Iván e che è un personaggio totalmente fittizio. Los otros dos personajes, Trotsky y Mercader, son personajes activos, son personajes que participan porque quieren participar. Gli altri due personaggi del romanzo, Trotsky e Mercader, sono due personaggi attivi che partecipano perché vogliono partecipare. Sin embargo, Iván es un hombre al que todo el peso de la historia le cae encima. Invece Iván è uno sul quale ricade l'intero peso della storia. Él no pide estar en ninguna parte, no pide hacer nada, está obligado constantemente a estar en alguna parte y a que lo manden a hacer algo. Lui non chiede, non ha chiesto mai di essere da nessuna parte o di fare qualche cosa. Lui subisce ed è costretto a fare ciò che gli viene detto di fare. Y es un personaje que más que individualizado, es un personaje que yo he tratado simbólicamente. Ed è un personaggio che io ho trattato più come un simbolo che come un individuo. Porque quise simbolizar en él el espíritu, la experiencia, las frustraciones, los sueños de toda una generación de cubanos a la que yo pertenezco. Perché in lui ho voluto indicare il simbolo dei sogni, delle speranze, dell'illusione di tanti giovani cubani della sua generazione e della mia generazione. Lo que expresa Iván no es la verdad absoluta. Ciò che Iván esprime non è la verità assoluta. Pero les puedo garantizar que es la verdad de muchísimos cubanos. Ma vi posso garantire che è la verità di moltissimi cubani. Y lo sé porque he vivido esa verdad y vivo en esa verdad. E lo so perché io ho vissuto e vivo tuttora in quella verità. Ha sido una generación que pasó del romanticismo al sacrificio, del sacrificio al desengaño. È stata una generazione che è passata dal romanticismo al sacrificio e dal sacrificio alla delusione. Durante años se nos prometió que iba a llegar el futuro mejor. Per anni ci è stato promesso che un giorno sarebbe arrivato il futuro migliore. Y a cada rato tenemos que mirar atrás para ver dónde se quedó el futuro porque no lo vimos. E ad ogni momento dobbiamo guardarci indietro per vedere dove è rimasto quel futuro, perché non l'abbiamo mai visto. Y seguimos hoy, la mayoría de los miembros de mi generación, en una situación muy complicada en la vida cubana contemporánea. E la maggioranza di quelli della mia generazione ancora oggi viviamo in una situazione molto complicata nella vita quotidiana a Cuba. Para terminar voy a hacer un pequeño paréntesis. Yo escribí hace 3-4 meses una pequeña crónica que se llamaba La generación escondida. Per chiudere farò una breve parentesi. 3 o 4 mesi fa io ho scritto una breve storia dal titolo La generazione nascosta. En la que explicaba o en la que trataba de encontrar cómo mi generación iba a poder adaptarse a los cambios que se supone que van a ocurrir en Cuba o che stanno ocurriendo in Cuba. Nella quale cercavo di raccontare come, in quale modo la mia generazione sarebbe riuscita ad adeguarsi ai cambiamenti che si pensava sarebbero avvenuti e che stanno avvenendo a Cuba. Nos educaron como una generación que mayoritariamente es universitaria. Siamo stati educati come una generazione che in maggioranza ha studi universitari, que debía practicar la solidaridad, hacer trabajo voluntario. Una generazione che doveva praticare la solidarietà, dedicarsi al volontariato. Cortamos cañas durante muchos años. Per molti anni abbiamo tagliato la canna. Fuimos a la guerra de Angola. Siamo andati a fare la guerra in Angola. Y ahora tenemos 55, 57, 60 años. E adesso abbiamo 55, 58, 60 anni. Y de pronto sobran
1.300.000 personas en los puestos de trabajo del Estado y del gobierno. E all'improvviso scopriamo che ci sono nei posti di lavoro statali, nei posti pubblici, ben 1.300.000 persone in più. Y se supone que muchos de los miembros de mi generación nos convirtamos ahora en carpinteros, empresarios, fontaneros, de un día para otro. Per cui si pensa che molti della mia generazione dovranno diventare all'improvviso riconvertirsi in idraulici, falegnami, eccetera. Porque ya no va a haber trabajo para muchos de nosotros. Perché ormai per molti di noi non ci sarà più lavoro nell'apparato pubblico. Por lo tanto, alguna gente me dice, es que el final de la novela, que no lo voy a contar, es un poco fuerte. Perché alcuni mi dicono che la fine del romanzo, che non vi svelerò adesso, è un po' forte. Y ese final de Iván yo creo que representa simbólicamente y físicamente la situación que vive mi generación hoy en Cuba. E io penso che la fine di Iván nel romanzo rappresenti fisicamente e simbolicamente ciò che noi viviamo e come noi vediamo il futuro nella mia generazione. De todas maneras, yo me alegro mucho que estén ocurriendo cambios en Cuba. Comunque sono molto contento di sapere che stiano avvenendo dei cambiamenti adesso a Cuba. Que había estos 52 personas que estaban presas por razones políticas que fueron liberadas. 52 prigionieri politici sono stati liberati. Me parece un poco irónico que se diga que ahora los cubanos pueden salir a hacer turismo. Mi sembra un po' ironico che si dica che ora i cubani potranno andare all'estero a fare turismo. Porque lo primero que hace falta para ser turista es tener dinero para hacer turismo. Perché per fare turismo la prima cosa necessaria è il denaro. Pero de todas maneras se están moviendo estructuras económicas y sociales en Cuba. Ma comunque ci sono delle strutture economiche e sociali che finalmente si muovono nel paese. Y yo creo que el hecho de que este libro se haya publicado en Cuba es una muestra de cómo están cambiando las cosas en mi país. Ed anche il fatto che questo libro sia stato pubblicato a Cuba è una prova dei cambiamenti che stanno avvenendo nel paese. Ojalá que todos esos cambios sean para bien y no para que se desate un capitalismo salvaje en Cuba. Speriamo che questi cambiamenti siano tutti a fin di bene e non aprano invece le porte ad un capitalismo selvaggio nel paese. Pero que tampoco Cuba se convierta en una especie de China del Caribe. E neanche che Cuba diventi una specie di Cina dei Caraibi. Porque si bien existe un capitalismo salvaje, también existe un socialismo salvaje, Perché che è de Cina. è vero che esiste un capitalismo selvaggio, ma esiste per contro anche un socialismo selvaggio che è quello della Cina. Y pienso al final que este es un libro que tiene que ver con las razones por las cuales se pervirtió la utopía del siglo XX. E quindi penso che questo libro rappresenti e presenti le ragioni che hanno portato alla perversione di quell'utopia del secolo XX. Y desde el dolor que nos provoca la pérdida de ese sueño, creo que también se habla de una necesidad. E sulla base del dolore che ci provoca la perdita di quel sogno, penso che si parli anche di un bisogno. Y es que creo que tenemos derecho a refundar una nueva utopía. Ed è che penso che abbiamo il diritto di rifondare una nuova utopia. Pero como dice un personaje de la novela, sin que, y lo voy a decir en cubano, Ma come dice uno dei personaggi del romanzo, e ve lo citerò adesso in cubano, sin que haya alguien que siempre quiera joderte. senza che ci sia qualcuno che vuole ogni volta fotterti. La esencia del socialismo fue el máximo de libertad en una sociedad donde hubiera un máximo de democracia. L'essenza del socialismo era il massimo di libertà in una società dove ci fosse la massima democrazia.
yo creo que todos los que estamos en esta sala, los que andan por allá afuera, los que andan un poco más para allá, quisiéramos vivir en una sociedad donde tuviéramos verdadera libertad y verdadera democracia, en Cuba, en Italia y en el resto del mundo. Muchas gracias. Y penso che noi che siamo qua come quelli che sono fuori vorremmo tutti vivere in una società dove ci sia vera libertà e una vera democrazia, in Cuba, in Italia e in tutto il mondo.